Ma sei tu questo? Eh si Sono morto Tra l'altro sono deficiente, ho di tutto addosso, una felpa, una maglietta, felpa, pile, coperta e scaldotto Ma ti sei rotto il riscaldamento? Non ho capito C'è il covid, dio vigliacco Sento qualcuno correre, che probabilmente è un orso Eh si è l'orso C'è anche il lupo È bellissima sta cosa Ok, il lupo non c'è più L'orso quanto pare è mortale Ok, non c'è più neanche l'orso C'è uno che sta suonando la chitarra Si può ballare, no, non credo Dov'è che sei molto... Sono sotto alla seconda zona rossa Non è che mi leccheresti una busta da lettere e me la spediresti Ti sputo dentro e faccio una provvedere, invece di vendere l'acqua dove si fa il bagno Ma guardate che forno mi ha fatto vedere il video di una tipa Forse l'ho fatta vedere anche a te Quella che fa... E qual è la tua cosa più strana che mi hai fatto? Fa uno va dato 10.000 dollari per sputare un barattolo e mandarglielo Bene Ok Anubio sono appena cambiate le condizioni 10.000 dollari per la lettera leccata Scusa Qui vicino credo che sia D'altra parte Si, c'è una mappa aperta Scusa Salve È Locked Arbitro Accept Enter Salve Bella l'arancia che ci ha soffitto Oh, è un trullo, siamo ad albero bello Pazzesco Ma c'è un gabbiano morto qua Qualcuno ha ucciso un gabbiano No, non è andata male Sì, ciao, vanno male Anche dentro i... Sì, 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 è andata male sta carne Sì, ma ciao Ah, niente la vado a vendere Nel tuo baule vedi se sta buono, no? Scusa A casa Nel tuo baule personale Adesso lo fa nell'armadio Domani Aurora si sveglia e gli piace una bistecca Esatto In mezzo ai vestiti Ti ho visto Eh, per terra Ma è rotta Il water collector serve solo per raccogliere tipo l'acqua piovana, cose del genere Devi prendere una E sto in strumento Ti potrai rispondere a tono chiedendoti se con un lato in una rotta riesce a bere Cioè la mettetela in tasca Sì, ce la fai A bere mi Aspetta in tasca Perché c'è un gabbiano spellato qua Eh, non lo so Ce l'ha lasciato il tipo di prima Il... Il chiterista pazzo Non lo so Come i gatti che lasciano Sì, sì Con la cassettina degli attrezzi a riparare la bici La borsa di cemento No, non posso Con cosa si ripara la bici allora? Ah, no Con la cassettina... Con la... Delle attrezzi normale Non quella lì della macchina Aspetta Ce n'erano qua Niente Cassette Fanculo Che sta già pisciando, cazzo? Ma puttana merda Mi distrae in attimo Ti pisciano sui piedi Siamo tutti che eravamo qua solo per questo La coperta Ora sembri un vecchio saggio che Sa solo bestemmiare Esatto Sono il vecchio saggio sulla montagna Che da nuove bestemmie e suggerimento A chi viene a chiedere consigli Ma se vado a pisciare in faccia a un PNG Ma che lì che mi guardo? Sapevano tutti che sarebbe finita così vecchio Mi spiace Lo sapevi quando hai accettato il tuo ruolo di PNG in questo gioco Ti avrebbero pisciato a due Si si Aspetta, ti vendo questo vecchio Guarda Quanto mi dai per questo? No, guarda ti vendo quello Quanto mi dai? Sto facendo la cacca sul tavolo Gli sto vendendo la cacca Non è che sto cagando così Si è arrabbiato il tipo credo Se leggi il cartello non c'è scritto non stronzi Esattamente Dobbiamo Dobbiamo chiamare Tarantino Lo faccio vedere Niente deposito stronzi Non sarebbe stronzi Ma sarebbe una cosa che non si può dire Quindi Ma che hai dovuto No, vai, mi trovo vomitato No, ma che è che stai Hai locato da venti minuti e hai vomitato quattro volte Dobbiamo prendere un attimo le misure Ti ricordo Luca che la tua carne è quella che si cuoce dopo Che è? Delle due Lo ricordo Ma che mi sa Le scarpe, non ho più le scarpe Mi si sono distrutte le scarpe Sto girando senza Perché se girate senza scarpe Praticamente vengono le bolle sotto i piedi sanguinate Sapevatelo Comunque c'è l'arma Con le zampe di osso ti crafti tipo i tirapugni d'orso Sto male Quindi le abbiamo fatti Le cuffie quelle di ammortatore In realtà servono quando spari al chiuso Perché se spari con un fucile al chiuso Tira in bomba la testa se no Se non ha le cuffie Mi sentite? Sì Ciao Allora è tre giorni che corro e mangio la arve C'ho fame Ormai muoio Ah non ci abbiamo da mangiare quindi guarda Vabbè mangio molto Non c'è mica problema Gli altri stavano provando a farla mangiare Non so com'è finita Abbiamo mangiato la carne cruda Molto bene Non ho mai preso freddo A fare l'amore Con il culo scoperto Non mi hanno preso tanto di freddo Con il culo scoperto un attimo Hai raccolto la saponetta? No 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 Dopo la prima volta ho imparato le lascio le O le butti tu Esatto O se ne vedo una mi metto appostato a camperare in un angolo Esatto Prima che la raccoglie Esatto No è di qua è nella strada Ilfo Però è sparito Sono dietro di voi Dietro di voi Sei sparito Vai dietro che magari lo becchiamo dai Oh Attenzione E' visto che ha fatto Io so per metter sotto Si si è apparso il culo E poi di la è dopo il digio te lo dico Col casco La sicurezza prima di tutto Sì vabbè Siamo pronti per la notte del giudizio proprio Yes come si accetta Invio Come si accetta Con esco accetta Esco e poi clicchi su Non lo fai dire ancora ce ne andiamo Vabbè aspetta Io vado a far benzina e Va bene vaffanculo sta qua Fai da qua Quindi se mi sono ricordato la tannica di benzina Non me la so ricordata Va bene vado a prendere la tannica di benzina e vado a fare la benzina Sì dopo tre ore Sono riuscito ad arrivare con la tannica di benzina da riempire Io ho trovato la stazione di polizia Ma ci sarà qualcuno Eh beh Ma le stazioni di polizia bisogna Bisogna avere le cacciavite e i lockpick per aprire le cassette chiuse Perché sennò non... Cioè c'è comunque della bella roba però se apri le cassette chiuse Ho trovato... Ehm... Bicocchette Bicocchette E' qui Ah è lo z... Oh c'è una tromba esplosiva Il primo che vediamo Dov'è? Eh sul molu Beh... Io dovrei essere lontano no? Ce ne sono un botto i zombie qua Eh esatto ce ne sono un botto Ok eccolo non c'è più Dio canta Ma sai quello come sei gliciato sul molu? Mmm Rrrrrrrrrr Nell'acqua Ciao Ciao zombie Ciao zombie qua Io vedo sfocato E perchè c'ho fame Che tira sta faccia? E' la scabbia Qua c'è una zaino grosso Eh tira su Madonna quanti... Occhio dietro eh Madonna quanti sono... Eh anche a sparare coi fucili arrivano A tiri tutti quanti Montu sta mangiando una bistecca cruda ragazzi Buono Ci vede più dalla fa Se vuoi posso anche tirare una stella ninja mentre la faccio Non so quanti colpi ho ancora Hai preso dallo zaino grosso? E Volentieri perchè Avevo anche lasciato in giro del loot Aspetta che vado un attimo giù che c'era qualcosina Da robine però Beh adesso è spada da solo quello lì Oh no non è Luca No è lui invece Oh oh Dio vaca m'ha preso Porca troia m'ha preso Devo andare col bastone perchè ho finito quello Vieni sul tetto vieni sul tetto Eh mi sta menando Montu vieni qua un attimo Posso? Che si si Se lo lisciassi sarebbe ancora meglio Ciao Beh arrivate anche lo zombie Non so se si sa notare lo zombie Sembra anche la maggiorità Ah no forse no A me Boia Sapito Ma mi sono lasciato nel terreno Dai Cresciti Va bene Non faccia salire sopra in superficie Ah non ho idea Eh con la barra sali su in superficie Però Ok si è la barra spaziatrice Ti picchi lo zombie Si lo zombie mi ha picchiato malissimo ed è anche morto però Ah è morto ok Oh ma qua dentro non c'è un cazzo Vabbè tutto sto casino è venuto per far su benzina Che l'ho buttata per terra sono un idiota E' una lanterna di gas No l'ho lasciata in macchina sono un idiota Come? Beh si riprendila che in casa fa comodo Ok non so se si arriva qua con la macchina per fare benzina ma Non è che mi fidi troppo onestamente Assolutamente PAK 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 Il fo pazzo girti vai via Non so se qua fa delle urla sospetti io vado via Ci chiudiamo in garage Nudi L'unico modo per batterli Puttana vasca ma quanti ce n'è qua? Aiuto Ho seduto su un gabinetto con l'8% di vita che mi sto riprendendo E io ho fatto tipo una scena alla walking dead in questo momento Cioè ho girato una strada e c'è una strada che ce ne sono set Monto vai via Adesso fatemi riempire Non posso neanche riempire la macchina di benzina che fate del casino Porca puttana cos'è muoio Corri più svelto No ma quanto corre sto male sto zomiglio No è uscito un altro Metti via l'arma metti via l'arma che Dio ti salti Ti salti Vieni qua Monto torna indietro se riesci No ce l'ho ancora dietro è agilissimo Ma entri in una casa Ma entri in una casa ti ho detto Non ce la faccio mi picchiano Ce n'è un altro ma quanti ne ho trovati Non ho fatto uno Guarda quello Si è inceppato il fucile Ok Ma tipo se mi serve in macchina Si è fermato No Monto Maledetto Mi hai portati tutti qua Ma non tutti quanti sulle casse Sui muri sulle casse Tra l'altro ho sparato quindi ne arriveranno 2000 Non ho mirato Ho messato malissimo Ok Ho finito i colpi Mi manca Mi manca Mi manca Non ho visto No no Ce la con me Voi via Lo ho saltato Massimo Mi fai sciù di qua all'starge Alla fine finiva un altra Al Simol peers Il 26 per cento di vita ma sta buono. No tra l'altro ciccione ci metto un ora ammazzarli adesso Mangio le bistecche Saltato Ha fatto quel ciccione a saltare sul muro ma non è stato il proprio visto che portarsi Ma se lo prendi l'ammazziamo prima comunque Posto fatto finito Ah io mi gioca vado con luca Mi arriva un altro Mi arriva un altro lì ragazzi occhio Io faccio il finestrino giù Che sfiga Vessero agri Si il desentrante artificiale non è massimo ogni tanto si piacciono così Sì Beh insomma si può uscire adesso o la ecco Devo uscire anche prima se non eri pavido Beh il cibo come si cucinava Mi metterlo sul fuoco A schiaffi Oh con schiaffi molto veloci e molto forti Ecco Ti mo se avessi il lucchetto ci darei il fuoco qua dentro Guarda ho poi ne ho trovato una pala che se te la tiro in testa muori Non te la critica con uno zombie Salta su Salta su Falco No adesso lo ammazzo Oh porco No Vi dicevo salta Salta sulla macchina Ma l'abbiamo creato noi a casa Non stai visto Dio che volevo E il vetro è partito Ma non si muove Ma ora smetti Ma non ve lo fa bendare Guarda che non me lo sta facendo bendare Devo bendare spero non me la fa vedere Anche la macchina devi bendare Eh ma anche qua non mi fa entrare Mi dici sto Ma perchè Perché non vuole che ci sporchi la macchina di sangue Aspetta che provo a spostarmi Entra Vedi Però sei una figa cioè se non ti metto la macchina come vuoi tu minchia Vabbè io prendo la barca e vado nella città qua di fronte L'avete fatto alla zatter? No Non è nostro Non lo so di che sia non è nostro Guarda se è lucchettata È la barca Io ho passato metà del tempo a scappare da moto Che mi voleva o mangiare oppure attirava orde di zombie Guarda che non è mia Non so come funziona Luca è la seconda volta che cade in acqua però Locked Si non si può andare Eh tra l'altro ci hanno chiuso sti stronzi No non berra non berra non berra nulla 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 Luca Si si bastardo Oddio Sarà già la testa volta questa Come? È il covid Luca? No perché? C'è la mascherina Ah No non sei sei inquietante in prima persona Non dovrebbe tipo fermarsi e la barca Oddio sta sprofondando Oddio No il suo rimbalzato sulla testa di Andiamo a vedere cosa c'è No ha già luttato qua È tutto aperto Possiamo anche andare via Ma è un tacchino questo? Si è un gabbiano C'era anche quello in mezzo Vabbè allora faccio No no aspetta andando più No no E adesso? A posto Eh ma non ti rischi Chi è che ha mangiato troppo? Flip Sta flippando dalla parte sbagliata No ma molto E adesso? E niente Pieroli mi sa che la barca Non esiste più No c'era il flip Facciamo come il pirato dei caraibi Ma Cristo ma come cazzo Musica sta cosa? Ragazzi attenzione che bere un attimo eh No dove vado? Ma io vado ciao Ma non funziona così la barca Ah flip Eccola qua Eccola qua Oh le Torno a ricoprirmi le gioie No no si rigira si rigira si rigira Eh allora però Vabbè però per cazzo Ma perché? Ma che cazzo? Ma che cazzo c'è? La flippo la flippo la flippa Eh però ste bastardi Ma perché capita ciò? Prima non abbiamo avuto problemi Aspetta sediamoci uno una volta Non mi fa neanche sedere Non mi fa neanche sedere Mi fa solo Mentre aspetta Mentre si Ok proprio Vabbè ci fosse modo per schiaffare l'animazione Monto Monto vai da No Oddio Ok adesso fermali Aspetta bisogna sedersi Esatto tipo in maniera equilibrata Ok Fermi Sì Io e Monto siamo stati perfetti Ma ci sediamo? Arrivo Fai ritromarci Ho fatto entro Ok ci siamo Hai con Bobby la barca ragazzi Ehi come no Lo giuro Sprimi indietro avanti non fa niente No Si ribalta il tutto Si sta ribaltando Oho Ribaltata Salve Non è proprio È proprio andata Sto barca Si secondo me è pagata Perché fai flip e non fa Non fa niente Ma forse perché c'è Monto Prova a scendere Monto No È arrivata adesso sorpresso No Non so No è proprio Piantata lì Vabbè adesso però chiedere Prima di sentire un admin Se ci da una barca nuova Che ne so Adesso la lancia via All right All right Oh no All right All right All right Oh no Oh no Oh no Ah via un cappone Vai Eh lì va però visto Qui Remi Eh aspetta, proviamo a salire adesso Non mi piaceva stare in acqua sul piatto Enter No sta bevendo Ah ce l'ha scritto eh Ce la faremo mai Luca, se il nostro destino è nelle tue mani Mi muovo tipo E nel tuo intestino Ok Eh niente Rema Vi vedo, comunque vi vedo con le scarpe piene di vomito Oddio eh chissà perchè Seve del cibo Se no moriamo di fame prima di arrivare dalle bistecche di Piero La succulenta e carnosa bistecca di Piero T'ho anche trovato il nome per il ristorante guarda No? Da Piero un tozzone Anche perchè è più bruciata che succulenta E allora da Piero il lercio Piero il bastardo Ehi Piero il puzzone Vabbè niente volete andare a vedere la barca che poi io stacco O Ma sei degna? Vede quella barchetta che mi ispira Mi ispira tesori Questa barca è più fisicamente innaturale del giorno No ragazzi sto male Prima stavo poter... Non sto ammigando Ma prima ci stavo No No Sono morto Sei morto Mi sei morto proprio da soldate C'è una bici Vabbè che culo Sull'isola c'è una bici Vabbè un'ora di viaggio abbiamo lootato tipo tre pezzi di sarro Esatto E comunque un passo avanti Io sono morto Non è morto Da Pofisci ha fatto il letto Grande achievement questa sera No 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 No